Stai facendo il video? Sì, Allora ora proveremo se la luce del frigo è spegna veramente, perché voi non lo sapete, voi potete solo immaginarlo. Tu pensi che però il yogurt fa fino una festa ad adesso nessuno l'ha mai provato. Risolveremo questo dilemma che attanaglia la vita di centinaia di persone da decenni. La luce del frigo si spegne quando lo chiudi o no? Cioè proviamo. Io dico di no. Tu Vai, dici veloce. proviamo, Non è 3. Ok. Verifichiamo questa cosa, verifichiamo, attenzione. Bene, che dire, è un grande giorno per la scienza. Sì, abbiamo provato che la luce del frigo si spegne. Ora lo sappiamo. Ci daranno il premio Nobel per... È il progresso.